Parte subito forte il Pescara di Mister Colombo, che vuole provare a rompere il trend negativo che vede gli abruzzesi a 0 vittorie in terra lucana su 11 match disputati. La rete del vantaggio degli ospiti arriva dopo 7 minuti con Lescano, che sfrutta un batti e ribatti in aria per metterla alle spalle di Gasparini. La gara si infiamma, ma la reazione dei padroni di casa è troppo timida. Al 23esimo è ancora il Pescara a rendersi pericoloso con De Sogus, che manda in bambola Polito, ma a tu per tu con il portiere rosso-blu la larga troppo. Il pareggio dei padroni di casa arriva al 30esimo sugli sviluppi di un corner che Matino conclude in rete di testa. Quando già le squadre sono sulla via degli spogliatoi e l'ex cuppone a gelare il Viviani, quando mette a segno la rete del 2-1 e accompagna i suoi a prendere un più tranquillo tè caldo. Nella ripresa ci prova due volte Volpe sulla seconda conclusione del numero 77 rosso-blu. È prodigioso però Prizzari a deviare in corner una palla pericolosissima. La palla per il pareggio ce l'ha sui piedi prima Caturano all'87esimo, che da una mischia non riesce a battere il numero 22 abruzzese, e poi Del Sole al 90esimo, che spreca un'occasione ghiottissima. A chiudere definitivamente i giochi è Crecco al 95esimo, che mette a segno la rete del definitivo 3-1. Il Pescara continua il suo inseguimento al Crotone e al Catanzaro. A Potenza c'è area di crisi?